Ciao a tutti cari amici, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene ragazzi, oggi andiamo avanti a studiare l'essenza dei numeri e arriviamo al numero 5. Quindi l'essenza 5 è valida per le persone che sono nate il 5 del mese, il 14 e il 23. È collegato a Mercurio, la parola chiave è libertà, mentre il punto debole è l'incostanza. Abbiamo detto libertà, libertà perché il 5 è movimento, è una persona che va da destra, poi va a sinistra, poi scende, poi rigira, proprio nel modo in cui è disegnato il numero, il simbolo, c'è come uno zigzag, un andare di qua e di là. Quindi è un numero che arriva per fluire e per cambiare. I 5 sono persone che hanno bisogno appunto di sentirsi libere, che non si lasciano dominare o opprimere e quando si sentono dominati di solito scappano, cioè senza dare tante spiegazioni, se a un 5 non piace più stare lì dov'è, semplicemente se ne va. Sono persone che hanno bisogno di sentire che hanno una voce in capitolo sulle proprie decisioni. Hanno un grande ottimismo e una grande ispirazione, sono persone entusiaste e hanno menti molto agili, molto dinamiche, hanno menti brillanti, sono persone curiose, sono persone intelligenti. E i 5 vengono a sperimentare, ok? Quindi vogliono avventure, vogliono provare cose nuove. Li attira tutto ciò che è sconosciuto, tutto quello che è insolito, quello che è moderno, quello che è, diciamo, fuori dal normale e sono persone in continuo cambiamento. Diciamo che la routine proprio li spegne. Infatti un lavoro dalle 9 alle 5 dove fanno tutto il giorno la stessa cosa li fa sentire bloccati e non fa proprio parte di loro, è come se dall'inizio se ne possono rendere conto perché il lavoro non piace da subito. Il 5 è un numero che vibra da solo, cioè si muove per sperimentare cose nuove o per avventurarsi appunto in solitaria. Sono grandi avventurieri, sono amanti dei viaggi e sono i pionieri. Amano il divertimento e la trasformazione. Difatti il 5 è sempre alla ricerca di una nuova sfida, di una nuova cosa da scoprire, di qualche novità, di una nuova conquista. Quindi se per esempio un 5 ha un lavoro di routine dalle 9 alle 5, diciamo così, sarebbe meglio che fossero lavori dove c'è come da cercare nuovi clienti piuttosto che nuovi prodotti, nuovi fornitori, nuove idee. Proprio la loro sfida è quella di conquistare cose nuove. Ed è molto importante questo per loro e infatti si sforzano costantemente per raggiungere questo senso di cambiamento, di trasformazione, di vitalità, li fa sentire vivi. Il 5 viene anche qui a sperimentare il corpo fisico, quindi chi ha un'essenza 5 ha un legame diretto con il proprio corpo fisico. Hanno un grande magnetismo nei confronti del sesso opposto e sono persone che effettivamente sono attraenti, sono magnetici, sono carismatici, sono persone interessanti. Vi dicevo che hanno una mente brillante, quindi sono persone appunto interessanti, normalmente sono anche un po' vanitosi e essendo diciamo così un'essenza, un numero cambiante che si trasforma, che si muove, sono persone che tendono ad andare d'accordo con tutti i numeri, proprio si adattano alle frequenze degli altri numeri in qualsiasi ambiente. Ma se pensate ai numeri dall'1 al 9, il 5 è proprio nel mezzo, quindi è un po' il cugino di tutti i numeri, se vogliamo.
Sono i tipici amici che vanno bene per andare a ballare, per andare a vedere quel concerto, quell'opera a teatro, piuttosto che a fare bungee jumping, piuttosto che a fare rafting. Insomma, sono persone ultra dinamiche, quindi hanno anche vari interessi. Appunto, sono camaleontici, si amalgamano bene in qualsiasi tipo di ambiente. Sono coraggiosi e sono abituati e attratti dal pericolo, dall'adrenalina. Sono persone irrequiete, poliedriche, impulsive e mutevoli. Abbiamo detto che il 5 corrisponde al corpo fisico, quindi hanno come questa correlazione diretta con il corpo fisico. Si può notare perché è come se la sua anima avesse una connessione diretta con il corpo fisico. Quello che succede nell'anima viene automaticamente riflesso nel corpo fisico. Un malessere dell'anima si manifesta subito nel corpo fisico. E infatti i 5 vengono a raggiungere una sana connessione con il loro corpo, una sana relazione. Se riescono a stabilire questa connessione attraverso il corpo, sono persone che effettivamente percepiscono il mondo molto più intensamente rispetto ad altri, proprio attraverso i 5 sensi. Diciamo che se mangiando un tartufo, il cioccolato, un numero qualsiasi può provare piacere, il 5 può proprio arrivare a sentire una percezione extrasensoriale all'ennesima potenza, amplificata. Quindi un 5 per avere una sana connessione con il proprio corpo fisico si deve sentire bene con il proprio aspetto fisico, deve sentirsi bene con il proprio corpo, perché se si sentirà bene con il proprio corpo, di conseguenza si sente bene con se stesso proprio come persona, ed è per questo che sono anche vanitosi, ci tengono a vestirsi bene. E un 5 che si sente a disagio con il proprio corpo si sentirà a disagio proprio con se stesso. Tenete presente che hanno una forte facoltà di percezione, usano i 5 sensi, ok? Non è solo una percezione con il gusto piuttosto che con l'olfatto, ma usano anche la vista, l'udito, il tatto, quindi hanno come questa capacità percettiva molto forte e di conseguenza hanno anche tante capacità psichiche, cioè hanno una capacità eccezionale di percepire ciò che pensano gli altri, ciò che faranno gli altri, cioè è come se avessero questa abilità di connettersi o con la persona che hanno davanti o addirittura con conoscenze superiori. Ad esempio, sono molto bravi nella numerologia, ok? Quindi a capire i numeri, a percepire le connessioni tra i vari numeri, per esempio. Sono bravi anche in astrologia perché è tutto quello che porta a capire, porta a comprendere. Diciamo che il 5 sta proprio cercando di espandersi, quindi qualsiasi cosa sia più elevata al 5 riuscirà bene, cioè sarà un po' il suo terreno di gioco. Sono in grado di leggere le persone intorno a loro con molta facilità, sono estroversi, hanno anche una grande facilità per le vendite, sono intuitivi, di solito si inseriscono in molte attività, possono essere ottimi per le pubbliche relazioni, per il marketing. È come se avessero un talento per ogni cosa, per ogni attività. Ripeto, sono camaleontici, sono mutevoli, quindi riescono a integrarsi nell'ambiente in cui sono, per cui riescono anche a sfruttare, se vogliamo, il massimo beneficio da questa forte percezione che loro hanno. Hanno una grande capacità di riprendersi dai fallimenti proprio perché, essendo una persona, un'energia che viene ad imparare il cambiamento e a sperimentare la vita, sarà una persona che avrà una vita piena di cambiamenti. Diciamo che quando il 5 riesce a stabilire come una zona di comfort, una zona sicura, arriva qualche cosa che muove la vita al 5 e vengono proprio portati fuori dalla loro zona sicura, proprio perché si possano espandere. Quindi sono persone in costante adattamento e in costante cambiamento.
Sono camaleonti in qualsiasi ambiente, si integrano rapidamente e di solito ragazzi diventano il centro dell'attenzione con grande facilità, perché sono quelle persone che hanno vissuto molte avventure, sono andati in tanti posti, hanno conosciuto diverse culture, hanno vissuto esperienze, assaggiato cibi e quindi queste persone sono, come vi dicevo all'inizio, magnetici, sono molto carismatici, hanno tante cose da raccontare e quindi diciamo che le persone li cercano proprio per sentire che cosa hanno da dire. Come vi ho detto prima, il 5 rappresenta i 5 sensi, ma rappresenta anche, siccome è un numero mentale, le 5 funzioni dell'intelletto, che sono il ragionamento, l'intelligenza intuitiva, la memoria, l'astrazione e l'ispirazione o intelligenza creativa. Il 5 è tutto ciò che è intorno al corpo, è l'intelligenza, è ciò che viene a integrare. Diciamo che il 5 viene a ricercare questa libertà, ma non cerca la libertà solo per essere libero, cerca proprio questa libertà per capire come poterla usare costruttivamente per gli altri o per se stesso nella sua vita, cioè che cosa ci fa un 5 con quella libertà? E quindi il 5 viene a compromettersi con il suo progetto di vita, con il suo essere. È un po' come mi comprometto per costruire quella libertà che mi serve per fare questa cosa qua. Andiamo a vedere il 5 in negativo. Allora, cosa succede quando un 5 è negativo? In positivo abbiamo detto che è libertà, quindi in negativo sarà autocontrollo e dominio. Un dominio inteso su se stessi, come se fosse un'autolimitazione. Cioè, è come se in negativo un 5 non si permettesse di sentire, non si permettesse di sperimentare, di avventurarsi. Può anche essere dominio e controllo sugli altri, in quello che gli altri fanno, quello che gli altri dicono o pensano, perché il 5 si sente nella ragione, crede di avere la ragione migliore, mettiamola così. Di solito hanno una vita difficile, ragazzi, e parecchio conflittiva, che fa sì che loro attraggano situazioni difficili ed è molto difficile per loro, in questi casi, trovare l'equilibrio interiore. Anche guardando la forma del 5, abbiamo detto che va di qua e di là, quindi parla di una certa mutevolezza, versatilità, però quando è in negativo si tratta proprio di trovare questo equilibrio che è difficilissimo per loro e vengono proprio a lavorare questo disequilibrio. Se in positivo sono estroversi, in negativo sono introversi. Parlano a malapena, passano inosservati, di solito tendono a prendere decisioni affrettate perché diventano come impazienti e in realtà questo è il più impulsivo dei numeri. Il numero 1, 5 e 9 hanno anche una mancanza di sincerità e responsabilità e tendono a perdersi negli eccessi e nei piaceri. Abbiamo detto che sono collegati con il corpo fisico, ok? Hanno questa sorta di disequilibrio da dover riequilibrare e quindi il negativo si manifesterà come eccessi nel corpo. E per eccessi nel corpo si intende anche la violenza, ma in questo caso la violenza è da intendere come il far violenza sul proprio corpo, trattarlo male, ok? Quindi si parla di eccessi di alcol, eccessi di sesso o di cibo o di droghe, magari farmaci. È come se fosse il corpo a dominare loro e non il contrario, non loro a dominare il corpo. È come se non si amassero. E un'altra forma di violenza potrebbe essere per il 5 le eccessive restrizioni. Magari si dice non mangiare quello, non fare quello, non concederti quel cioccolatino, non indossare quel vestito, non puoi bere quella bevanda perché ha zuccheri. Quindi il 5 crea come eccesso nel corpo, o mangiando troppo, abusando quindi del corpo, o eccedendo nelle restrizioni, arrivando in alcuni casi anche all'autolesionismo. L'autolesionismo è una forma di violenza
e questa violenza al corpo potrebbe anche essere violenza esterna in negativo, cioè si parla proprio di abusi nel corpo e potrebbe anche manifestarsi come un abuso proprio a livello di violenza fisica piuttosto che abuso sessuale, magari nell'infanzia, come se fosse un tema che deve venire a risolvere. È il corpo, insomma, il corpo fisico che viene violato. In coppia il 5 è una persona un po' superficiale, è come se fosse un affetto, un amore un po' lì, diciamo che non va mai a fondo. Ma perché? Perché non si impegna nella relazione, anzi diventa egoista, un 5, quando vibra in negativo. Abbiamo detto che potrebbe essere violenta, insoddisfatta, scontenta, diventa infedele, sleale. Insomma, il 5 ha molta difficoltà a impegnarsi in qualche cosa perché pensa che se si impegna perde la libertà. Ed essendo collegati al corpo, questi eccessi, appunto prima vi ho detto l'infedeltà, proprio perché abusano del corpo e quindi anche qui diventano o libertini oppure potrebbero avere troppe repressioni sessuali che magari non riescono a sfogare con il partner, magari alcune fantasie sessuali, quindi cercano fuori, ok, per creare queste fantasie sessuali. Diciamo che il tema della sessualità per il 5 è un tema importante perché viene proprio qua a elaborarlo in questa vita. Diciamo che avere un'essenza 5 indica che in qualche modo c'è stato un abuso, un forte risentimento o rabbia verso la vita. In effetti il 5 ci parla di rabbia repressa. La rabbia repressa quando esplode diventa violenza. Un'essenza 5 ci dice che questa persona deve iniziare a lavorare sulla repressione della propria vita e iniziare appunto a elaborarla in modo sano. Il 5 viene a impegnarsi a scegliere il suo progetto, viene a compromettersi con se stesso e con tutto ciò che gli farà raggiungere la sua destinazione migliore, il suo obiettivo, il suo progetto di vita. Quindi l'impegno in realtà è ciò che il 5 viene a imparare come qualcosa di positivo, perché invece di togliermi libertà, l'impegno non è un qualcosa che mi toglie libertà, ma piuttosto sto usando la mia libertà per scegliere in che cosa impegnarmi. E quando i 5 vibrano in negativo, non sono di alcun supporto. Abbiamo detto prima che tendono a diventare egoisti, quindi non si fanno carico dei problemi di nessuno, nemmeno dei loro figli, del partner, della famiglia, del genitore che sta male, di nessuno. A loro non importa, sono solo nei loro problemi e solo nei loro. Certe volte possono avere un atteggiamento infantile, addirittura ingenuo, e hanno come questo carattere, proprio per la rabbia repressa, esplosivo e violento, e molte volte tendono anche a essere volubili, a lasciare le cose a metà, proprio alla causa di mancanza di impegno. E diciamo che diventano distruttivi praticamente, iniziano qualche cosa e poi lasciano che questo qualche cosa si deteriori col tempo perché non concludono, non si impegnano, non portano a termine i loro compiti. Il 5 in negativo è anche giudicante, ovvero è bravo a criticare gli altri, però guai ricevere una critica, guai ricevere un appunto, una nota. Diciamo che è un po' come il 3, però il 3 semplicemente si arrabbia e magari critica un po'. Il 5 diventa arrabbiato, abbiamo detto che ha un tema con la rabbia repressa, quindi esplode, diventa quasi violento, non riconosce i suoi errori e proprio agisce senza misurare le conseguenze. Cioè sacrifica tutto pur di provare l'avventura della libertà o mantenere quest'idea di libertà. È proprio impulsivo e non pensa alle conseguenze. Si limita ad andare di fretta e molte volte spreca i propri talenti, proprio a causa di questa mancanza di impegno in qualcosa di importante. L'energia 5 ci libera dal comportamento di una madre sottomessa o troppo altruista o di una madre che ha assunto il ruolo del padre. Diciamo che un numero 5 viene a lavorare i problemi con la madre.
Per polarizzare un 5, quindi per farlo scattare, per farlo vibrare in positivo, una tecnica può essere quella di lasciare andare il controllo. Soprattutto in coppia o in famiglia, non controllate quello che gli altri fanno, dove gli altri vanno, quello che dicono, come si comportano, perché così facendo gli altri sono liberi di comportarsi come si sentono, cioè sono liberi di esprimere la loro natura e di conseguenza anche voi sarete liberi di esprimere la vostra natura, sarete proprio liberi, questa è la parola chiave. Gli altri non devono essere necessariamente come voi e va bene, cioè ognuno vibra come meglio crede e se avete a che fare con un 5, sappiate che al 5 bisogna come dare delle alternative. Bene, i lavori in cui potrebbe riuscire bene un 5 sono la figura politica, una figura pubblica per esempio, sono ottimi speculatori, abbiamo detto che hanno questa mente brillante, quindi potrebbero essere progettisti, architetti, insomma, geometri, riescono bene nei ruoli di spettacolo dove c'è un po' da mettersi al centro dell'attenzione, oppure anche come agenti di viaggi, perché giustamente loro amano le avventure e quindi lavorerebbero in casa. Bene, facendo un po' il riassunto, abbiamo detto che in positivo il 5 è cambiamento, è libertà, intelligenza, sono collegati al corpo fisico, hanno capacità psichiche e sono persone magnetiche. In negativo saranno conflittivi, tendono al controllo o all'autodominio, sono violenti o rabbiosi, mettiamo anche rabbia, hanno degli eccessi nel corpo, non si impegnano e sono infedeli. Bene ragazzi, come ho detto anche negli altri video, potreste ritrovarvi con delle qualità, diciamo così, in positivo e delle qualità in negativo e va bene. Cioè nel senso, ci sono dei momenti nella propria vita dove magari si vibra più in positivo e dei momenti della propria vita dove magari si vibra di più in negativo. Va bene, ci sta, cioè nel senso, a qualcuno succede anche di vibrare in positivo in settori di vita e negativo magari in altri settori di vita. Fatemi sapere se riuscite a decifrare quali sono state un po' le epoche dove vibravate più positivo o più negativo, oppure se avete settori particolari dove vibrate di più in positivo piuttosto che in negativo. Bene, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!